Buongiorno, sono Mayumi della Zacca. Oggi facciamo portabottiglia, bottiglia di vino, furosicchi di 70x70, usiamo due o tre elastici, furosicchi mettiamo a rombo e oggi usiamo furosicchi di poliestere. La bottiglia mettiamo al centro e tira su angolo da basso e piega un triangolo all'altezza di bottiglia. Il triangolo e su triangolo piega fisarmonica, 1, 2, 1, 2, 1, 2, circa 2 centimetri e poi tira su e fermiamo con elastici. Mettiamo un pochino basso e un pochino forte. Gira la stoffa, gira la bottiglia e pieghiamo anche quattro triangolo all'altezza di bottiglia. fisarmonica, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 e fermiamo con elastici. E adesso prendiamo due angoli destra e sinistra e va dietro e porta avanti. Qua è importante. Tira bene. Quando va dietro tira forte così può sistemare le pieghe dietro. Tira forte e due angoli porta un pochino alto sul collo e nascondendo elastici facciamo un fiocchetto. e qua facciamo un nodo mamusubi. Se sbagli il fiocchetto diventa croce verticale quindi facciamo mamusubi. poi sistemare la stoffa sopra, apre un pochino fisarmonica e pronto. E adesso facciamo portabottiglia e pronte c'è un fiore. Prima zanudiamo un fiocchetto. E torna fino qua. E i due angoli va dietro e un po' basso al centro della bottiglia. E tira bene e porta avanti. e il fondo è lega con elastici forte e basso. Chiudiamo con elastici. E tira due angoli. E apre la stoffa e la punta infila sotto elastici. e se tira tanto viene un fiore piccolo. Anche altra parte apre la stoffa e la punta e infiliamo sotto elastici. E se tira viene strepicciato e viene come fiore. Sistema è pronto. A presto. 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 A presto.